Ciao ragazzi, questo è il video presentazione della mia moto. Qua, come vedete, c'ho tutte le specifiche, ovviamente io non le so, quindi le devo leggere. E la lunghezza è di 1905 mm, la larghezza di 750 mm, l'altezza è di 1115 mm, l'interasse è di 1325 mm, il peso è di 113 kg. Ovviamente è un quattro tempi perché è un quattro tempi, cioè è in quattro tempi, quindi vaffanculo. Va a benzina, Va a petrolio. carburante aria, cilindrata è un 125, come si può vedere qua, ma giustamente, visto che sono poveri e quelli che la vendono, è un 124.6. Il rapporto di compressione, che non so come si legga, è di 10.68 più o meno 0.2 diviso 1, o sta 1, boh. La potenza massima è di 7.5 kW per 8500 rpm. Poi c'è la coppa massimo, che penso sia la coppia, boh. La coppia è di 9.2 Newton metro. 1000 rpm. Il gioco valvole, perché ovviamente giocano tra di loro, Sì, si mettono a non giocare. si mettono a lavorare per la moto. No, giocano. È di 0.12 su 0.12 mm. L'avviamento, come si può vedere, è elettrico. Qua, vedete qui questo pulsantino bello. Ciao. La sospensione anteriore è forcella telescopica, che non so cosa sia. La sospensione posteriore è ammortizzatore a molla. La trasmissione è CVT. Pneumatico anteriore è 120 su 70 12 57 J. E il pneumatico posteriore è 130/70 tratto 12 57 J. I cerchi sono in alluminio e la pressione dei pneumatici è questa, farla vedere perché non c'ho voglia di leggerla. Questa. Ok. Il freno posteriore, no, anteriore, scusami, a disco. L'ho rotto tutto. È a disco e invece il posteriore è a tamburo. Il faro anteriore è di 12 volt, 35 watt e il faro posteriore è di 12 volt e 5 watt o 21 watt, non si capisce, sì, 5 watt e 21 watt. Minchia, sei uno Speedy Gonzales. Le luci posizione sono 12 volt e 1.5 watt, LED, queste. E le luci di indicatore di direzione 12 watt e 10 volt. Capacità olio motore di 0.95 litri, 0,7 per la sostituzione, e la capacità olio trasmissione è di 180 C.C, 170 per la sostituzione. La capacità serbatoio, che vi faccio vedere, comunque ci sta un po' di roba. Un po' di filo. E comunque ci sta un po' di roba, è bello spazioso, ci sta un casco, uno solo perché due. A meno che si rimpiccioli. Cazzo, chiudo. Vabbè, il serbatoio è questo. Sperando che non sia bagnato, tanto si dice che ha due tacchette, ma intanto il serbatoio è ancora pieno. Entriamo dentro. Non si vede più niente. Perfetto. Comunque, se vedi, non so se riesci a inquadrare bene senza... Inquadri dentro senza entrare dentro. Vabbè, comunque non si vede, ma è pieno. E mi dà due tacchette, adesso vi faccio vedere. La batteria e il filtro in aria, vedi qua, queste quattro righe qua che non so cosa siano. Vabbè, comunque vedete. E niente, qua è finito. Dobbiamo spiegare la strumentazione di borda. Qua, questa è la chiave. Qua, Una spada. Una spada, sì. se giro
se giro tutto manubrio e giro tutto, Aspetti che vengo lì. Ecco. mettiamo, giro un manubrio, schiaccio e giro, si blocca. Poi ovviamente se clicco a sinistra, come avete visto, si apre il bauletto, però non lo faccio perché ci sono seduto io e non ho voglia di alzarmi per chiuderlo, sono uno sfaticato di merda. Onesto. Poi a girarlo a destra si accende, adesso lo accendiamo, vada lì dietro, prendi lo scarico, senti il rumore di merda, lo senti il rumore? Basti? Basta, va bene. Allora qua ci sono ci sono gli abbaglianti e gli anabbaglianti, però sono sempre accesi. Qua le frecce che sono belle potenti, sentite il rumore. Poi questo è il clacson, bello potente pure questo. Esatto. Qua c'è il coso dell'accensione elettrica, devo tenere premuto il freno intanto. Poi qua c'è quello che ti conta la benzina e come ho detto fa cagare una merda questo, perché qui è pieno, ho fatto la benzina da pieno, adesso mi dice che c'ha 3 tacchette ma il serbatoio è ancora 3/4. E poi c'è la chicca, che vabbè qua posso girare e far vedere i totali, qui c'è l'orario, non so se si vede, qui non so cos'è, qui c'è BL15 che sembra tipo la radio, ma non è la radio. Cambio colore, cambio fottutamente colore, non so se si può vedere, ma cambio colore. Il video è giunto al termine e non so quanto vada ancora di massimo perché non l'abbiamo testato, ma so solo che in 2 avrà raggiunto i 105 andando su in montagna, ma non so se è il suo massimo. A breve testeremo la sua massima velocità, andremo a fare dei motovlog e inoltre ci sarà anche il test delle moto. Niente, questo era il video presentazione della mia moto. Se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi e scrivete sotto se avete altre domande riguardanti la moto. Ciao!